Vai via Jeff! Non c'è niente per te qua Jeff, via! Per voi che siete arrivati fin qui, vi starete domandando, ma chi cazzo è Jeff? Beh, Jeff è un caro amico che abbiamo conosciuto durante il viaggio in Half-Life Alyx, di cui però la live del nostro incontro purtroppo è stata persa. Jeff è un po' cieco, quasi come se fosse una talpa, però in compenso ci sente molto bene. Quindi bandito sbando le ciance e ritorniamo alla visione di questo splendido viaggio. C***o c***o, sì vabbè. Come faccio a tirare quella lì, scusa? Ho capito, Jeff, porco c***o, proprio qua devi metterti. Eh, come faccio io a prendere quel polimero lì, scusa? Non posso far rumore! Sono segregato qua nell'angolo, c***o a cane, Jeff, ma c***o tuttana, ma perché sei così arrabbiato? Mi spieghi perché sei così arrabbiato? Nooo, è alive, gli dobbiamo dare una cartella. Ah, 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 arriva! Ah, ah, no, no, no! Jeff? Tranquillo! GEM scusa GEM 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 Vattene a fanculo Jeff Bruto cretino E uno è andato Non farei brutti scherzi Va via Va via Bruto Dove cazzo Jeff porco di Jeff Eccolo Fermi Non sapevo Il culo Jeff Vaffa il culo Spendi mi scroppo Da dove cazzo arrivano Adesso Da che parte Sì Jeff Va bene va bene Ma hai capito che ci arrabbiate Vattene Via Va qui per noi Ci per me indietro Va bene Va via Vattene via Vai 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 sali E questo è il secondo Kawabanga bomba Dai No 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 Pianta di merda Porco Porco Pianta di merda Adesso io so per certo Se tiro quella leva lì Sono sicuro che Jeff mi entra nel culo Va bene ragazzi C'era detto Cosa ha attivato Pazzo Pazzo Però Jeff Devi andare fuori dal cazzo Perché con te lì Non faccio niente Jeff Amore mio Via Forse devo ingabbiarlo qua dentro Jeff Beh Merabea Sapevo Ma perché non par Mamma lo sapevo Ma che problema mi ho sulle mani Porco Ma è una cosa scandalosa Mi sapiscicano le bottiglie Le mani non mi partono Strecate Perché Vaffanculo T'hai la tua vagina in faccia Jeff Va via C'è una cazzo di vagina in faccia Vaffanculo Brutto pezzo di merda Com'è la cazzo di vagina Che puttana Oh le Maschera antigas messa Aia Mi sono tirato Voila Perché c'è questa musichetta Oh porco Perché c'è così buio Mi addentro sempre in qualche buco di culo Dimenticato Da satana stesso Che cazzo era questo suono Un attimo per piacere Che qua Adesso diciamo di essere Jurassic Park Poi Vengono fuori i velociraptors Oh Stavo scherzando ma Il rumore è quello di velociraptors Scusa Ma c***o Ma devo andare contro ste cose Grazie Mi sa che a te non servono più Bel bambino Pazzesco Vieni qua che ti mangio le palle Ehi la Ma è vivo Eh Ma che cosa fa Guarda che c'ho Tattaruga che si è bagata Dai Che schifo Che fa Questo tacchino Vieni con me Ti chiamerò Alfredo Mi farei compagnia Per questo viaggio Ma che c***o sono Ma fra culo Venite fuori Mincios Bravo Ma pensate di fregare me Però quella maschera Io la voglio No No Vabbè Ma secondo voi posso indossarla questa maschera? Ehi la maschera anticasco Sì Ho capito Cosa vedo così? È ingestibile Mi ha rubato Mi ha rubato la maschera Ma perché io ho a che fare Sempre con i manichini Vabbè C***o Prendete il manichino Sfaltare Vizia Cosa fa? Ah È indigesto il manichino È La mia maschera? No però Brutifigli di puttana È ancora mio tacchino Guardalo lì Il tacchino Mio Ah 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 Ma che c***o C'è la maschera da ticca E' quello lì Allora la maschera d'osso Hai visto? Pazzo Era pronto per le piawa Guarda Un tacchino Ma porco C***o Però sono un po' Boppetti Mi fanno quasi ridere Dove sta andando? Oh Oh Mattami Mattami Madonna Ma se ne dice chi è qui? Ma scusa Ma è vivo Che paura Che pacone Che devi passare? No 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 Non fa Stai qui Spaziali No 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 Niperspazio è volato Andiamo a disegnare il nostro Harry Potter Come sempre Il nostro mitico Harry Potter Mi viene stempe da ridere Voi Non pensate male Questa qui La cicatrice di Harry Potter Papa Papapapapa Papapa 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 Vingardian Nevuose Una vecchia tv Dietro c'è qualcosa Deve posso prenderla? Sì Oh porco C'è posto? Oh porco C'è ritornata negli abissi Pezzo di merda Venga venga C'è qualcuno che le vuole dare un bacino Bacini baciotti Bacini baciotti Esattamente esatto Che cazzo Stanno mungendo Stanno mungendo Queste formiche Merda che schifo Allora Cos'è? Cos'è? Eh Anche quella c'è Che c'è? È vero? Sparco Ma guarda che schifo Ma guarda che Ma guarda che merda Ma non pesa niente questo Che cagare Guarda Guarda Ma è questo È tutto una cavalletta Guarda Essere o non essere Questo è il problema Dammi un bacino tesoro Stupida nucca Megan Grazie.